Beh ragazzi, sembra che manca poco per diventare papà. Spero di potercela fare con tutto il mio cuore. Purtroppo non ho avuto una figura paterna al mio fianco. Malgrado mi mancasse questo esempio, cercherò di dare il meglio di me, restandogli vicino nel suo percorso. Come vola il tempo. Da poco è nata mia hermanita Noemi e adesso lei diventerà zia. Quando faccio le mie escursioni, penso a quanto sarebbe bello condividere queste emozioni con te. Non vedo l'ora di conoscerti ed iniziare la nostra vita insieme. La verità è che tutti mi dicono che un bambino cambia la vita. Non so se sono pronto o magari è troppo presto, ma credo che non abbia importanza perché tu, Liam, sei il mio primo successo. Ti stiamo aspettando.